...community di italiani a New York, si chiama Growing Up Italians, hanno anche intervistato Sfere Basta e altri artisti che ti lanciano una domanda, te la faccio sentire, una domanda per te dalla community di italiani che vivono a New York Sabino from Growing Up Italian, Brooklyn, New York and I wanted to know his influence from American music we always hear him sing a lot of English lingo so we were just curious what some of his biggest influences were lingo è la parola dell'anno ciao Sabino le mie influenze sono sicuramente New York quindi si parlo un po' di lingo senza esagerare però sicuramente la Golden Age quindi tutto New York, Brooklyn, Jay-Z, B.I.G., Nass tutto il Queens, Bridge Mob Deep, tutta quella roba lì diciamo 90 DMX che salutiamo c'è c'è